5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 meno, 70, stai destra per imposta, sinistra 4, in destra 3 gira, 30 sinistri, destra 3 lunga lunga, in sinistra 3 lunga lunga chiude al cancello, 50, destra 5 meno lunga, meno lunga, 30, sinistra 3 chiude, 30, destra 3, più avre 100 sconnessi, destra 6, 70, sinistra 3 meno taglia, per destra 4, 50, destra 3 gira, 50, sinistra 5 lunga, appre 100, per destra 3 meno lunga, 50, destra 4, a 70, sinistra 3 meno meno, 30, sinistra 3 salta, 50, tieni centro, per sinistra 4 meno, 50, sinistra 4 più, 70, stai sinistra, destra 3 gira, destra 3 gira ripeto, 20, destra 4 più, 70 suddosso, sinistra 3, 30, destra 3 lunga, per sinistra 3 meno, in destra 3 meno, in sinistra 3, 50, destra 4, 70, al rail sinistra 4 meno, lunga, 30, stai destra, per sinistra 4 meno, 50, stai destra, alla baracca sinistra, 3 meno, porta fuori, 70, destra 3 più, 40, sinistra 3, per ritardo a destra 2, porta fuori, porta fuori, per sinistra 3 più, 50, vai Claudio, per ritardo a sinistra 3 meno, al secondo zip chiude, vai, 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 30, destra 3 lunga, per stai interno, sinistra 3 lunga, 30, Vivi Portella tornante destro, 2 tempi, bravo Claudio, vai, vai, sinistra 4 meno, in destra 4 meno, 50, destri, accenno destro, in sinistra 3, non tagliare, per destra 3, 20, destra 3, in sinistra 3, per destra 3, in sinistra 4, per destra 3 taglia, per sinistra 3 più, taglia, 50, destra 5, 70, sconnesso, sinistra 4, 30, attenzione, attenzione, destra 3, ripeto, attenzione, destra 3, per sinistra 4, 30, sinistra 4, Reginella, 30, a re l'interno, sinistra 3, per destra 3 lunga, diventa 3, diventa 3 lunga, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, accenno destro, sinistra 4, 30, accenno destro, per destra 4, per sinistra 4, 70, scende, destra 3 lo zip stringe, in sinistra 3 meno salta, accenno destro lungo, 50, destra 5, vai Claudio, per attenzione, sinistra 5 sconnessa, per destra 4, e per sinistra 3 lunga la pizzeria, in destra 3 taglia, 30 sinistri, sinistra 3, scivola, 20, destra 3, 30, destra 4, 30 accenno sinistro, per destra 3, diventa 3 meno, 3 meno, 20, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 3, bravo, per destra 3, per attenzione, sinistra 3 lunga, scivola, lunga, scivola, destra 4, 30, sinistra 3, destra 3 allo zip, per sinistra 4, per destra 3, per sinistra 3, 30, imposta Pivio, Domenico, destra 2, bravo, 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 per sinistra 4, bravo, 70, attenzione allo zip, destra 3 meno, in sinistra 3 taglia, in destra 3 meno gira, in sinistra 3 due tempi, ripeto, sinistra 3, due tempi, per sinistra 3, 20, per destra 3 salta, per sinistra 4, 30, sinistra 3 meno, scivola, 20, destra 3, 20, ritarda, destra 3 diventa 2, chiude, per sinistra 3, per destra 3, vai Claudio, per sinistra 3, vai concentrati, vai, destra 3, in posta, tornante in sinistra, va bene, vai Claudio, vai, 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 destra 3, in sinistra 2, vai, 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 20, destra 3 due tempi, in sinistra 3 gira, in destra 3 due tempi, 30, sinistra 3, per destra 3, lunga lunga, Claudio, in posta baracca, sinistra 3 meno, 3 meno, 20, destra 3 non tagliare, apri 150 a vista, 150 a vista, e alla casa, vai, destra 3 non tagliare, destra 3 non tagliare, apri 150 a vista, ripeto, alla casa sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, 50, sinistra 3 meno, non gira, 50 taglia, fine, grande Claudio, vuoi, cazzo!